abbiamo aperto la strada principale, quindi la pista principale di circa 1400 metri e quindi da oggi i due sensi sono aperti al traffico veicolare e dalla ripresa diciamo così, delle lavorazioni, quindi dal 7-8 gennaio cominceremo a fare la rotatoria di Quinto e sostanzialmente dura circa 3 mesi, dopodiché ci si concentrerà sul secondo stralcio, come diceva il presidente Zaia, che è stato appunto confermato anche dal presidente, quindi verrà praticamente riqualificata la strada già esistente dalla rotatoria di Poiano fino all'ingresso della tangenziale di est praticamente, e quindi la strada viene riqualificata e in corrispondenza del ristorante Poiana, per capirsi, il semaforo, che adesso c'è un semaforo giallo, l'incrocio del Misturin, no? Detto esattamente, anche così. io lo conosco come Poiana, sì. Diciamo così, e verrà dismesso e viene fatto un sottopasso ciclopedonale, quindi verrà dismesso il semaforo, quindi ci sarà molta più fluidità del traffico, quindi non ci sarà più impedimento del traffico, quindi con un nuovo sottopasso ciclopedonale, quindi sostanzialmente il sottopasso sarà ovviamente per le persone che attraversano in senso esattamente orizzontale, come adesso, anziché prendere e fermare il flusso veicolare mettendo il rosso, perché è a chiamata quel semaforo lì, passeranno sotto, quindi il flusso potrà essere regolato. C'è spazio anche per un tratto ciclopedonale, per una pista pedonale? Esattamente, il sottopasso viene utilizzato dalla pista ciclopedonale che verrà realizzata praticamente dalla rotatoria di Poiano fino a questo sottopasso nuovo, poi si metterà sul Progno. E poi da questo sottopasso fino al Famila, anche lì è previsto un tratto ciclopedonale? No, questo no, non è previsto perché il comune di Verona, insomma gli enti interessati hanno optato per collegare questa pista ciclopedonale da Poiano al sottopasso, poi riportarla verso la ciclopedonale lungo il Progno. Utilizzando ovviamente la viabilità interna. Esattamente.